Oggi proprio non era nei miei pensieri Bambola alla mia donna non glielo dice Cioè, scusa, amore Parliamo, no, non sono geloso, però Scusa, amore Parliamo, no, non sono geloso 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 L'angmei l'angri. Per un bel obiettivo sono di fare una foto stupenda. C'è la puccia. Esatto. I baffalos controla la situazione. Ok, ciao. Si, beh, hai. C'è una voce di prenda? Ok, facciate. Come on, ragazzi. Doe. Ok Sì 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 Però Vedi le cose al di fuori. Vai! Aspetta che mettono un po' di schifio. Do you like this? Scamacita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.